Il focus di questa mostra è l'erbario storico di Pio Bolzon, un erbario dentro il quale sono state ritrovate 158 specie botaniche raccolte da Pio Bolzon tra il 1895 ed il 1920 nel nostro territorio asolano e nei territori dove lui insegnava. In mostra al Museo Civico di Asolo fino al 21 giugno Florilegia, viaggio nella memoria botanica tra storia, arte e fotografia, percorso espositivo che riporta alla luce l'erbario del celebre botanico asolano Pio Bolzon, nato nel 1867 e morto nel 1940, un tesoro di 158 specie di piante raccolte a cavallo tra 8 e 900 tra le colline asolane, le Dolomiti e più in generale nel centro e nord Italia. La mostra Florilegia si inserisce all'interno di un programma culturale della città di Asolo, infatti esalta quello che è il nostro patrimonio ambientale. Le erbe della salute sono piante che contengono dei principi attivi che servono per combattere le malattie e preservare la salute. Le erbe usate per la bellezza sono caratterizzate da principi attivi che vengono usati per scopo lenitivo contro la caduta dei capelli e per curare la pelle. Le erbe per la cucina sono piante di cui si raccolgono i germogli, le foglie, i fiori, i frutti, per scopo alimentare. Le erbe della lista rossa sono erbe vegetali di un determinato territorio a rischio di estinzione. Identità e biodiversità, didattica e turismo sostenibile. La mostra intreccia contenuti e significati differenti, arte compresa. Oltre a quello di Bolzon, protagonista un altro bauletto. Con 224 specie ad acquarello dall'artista russa Tatiana Lopukhina. Così come un erbario botanico sono le fotografie di Fabio Zonta. Piante e fiori colti e rappresentati nel momento della sfioritura. Una parte di questa mostra è dedicata al riconoscimento del MAB UNESCO di cui noi facciamo parte, MAB Montegrappa, e soprattutto ha una piena consapevolezza di quello che Asolo è come Best Tourism Villages dell'ONU proprio nella valorizzazione della nostra tradizione.